Ciao ragazzi, oggi sono a Gazzo Veronese, in aperta campagna, e sono venuto qui per raccontarvi una storia legata alla cultura del maiale, questo animale che un tempo era preziosissimo, sacro per i contadini, perché da esso dipendeva il sostentamento, dipendeva la sopravvivenza della famiglia, soprattutto per i mesi invernali, anche se poi con il maiale si riuscivano a ottenere prodotti che potevano essere usati in mille modi. Isacco De Fanti è un giovane allevatore e trasformatore che ha deciso di fare di questa cultura la propria ragione di vita, investendoci anche in maniera importante. Cosa c'è qui dentro, Isacco? Qua siamo nella fase più importante del salame. Questa è la fase di asciugatura, perché il salame praticamente se te lo curi bene e dopo te dà dei frutti che è una roba meravigliosa, perché la soddisfazione del fare questo prodotto qua, che è la stortina veronese, e praticamente adesso in quella fase qua la deve perdere l'umidità interna del salame. E quella è la difficoltà, vero? Sì, perché la macchina adesso questa qua, la cella, questa ha una bella funzione. Certo. Una volta noi ti asciugava nel camino, Certo. ma le stagioni non è più come una volta. Adesso noi lavoriamo tutto senza conservanti, quindi mi serve un aiuto, veramente tanto un aiuto per fare un prodotto perfetto, perché sennò una volta si trovava l'anima in mezzo. L'anima che diventava un po' rancido, restava un po' di sì. aria, un po' di umidità, allora lì era il problema che quando lo fetavi non ti mangiavi mia insalata. Certo. Buono. E quanto tempo rimane qui dentro? Questa praticamente adesso la stortina rimane 6 giorni di asciugatura, lui praticamente lavora con 23 gradi, inizia a 23 gradi con un 60% di umidità e dopo va in calare con l'umidità fino ad arrivare a prepararsi per la stagionatura. Che avviene qui la stagionatura, no? Sì, ecco Stefano, praticamente adesso qua siamo nella fase che finito l'asciugatura arriva la vera stagionatura, che l'importanza proprio dell'asciugatura è questo, che adesso il salame lavora con il tempo, conforme alla grandezza del salame i giorni di stagionatura. Adesso la stortina può arrivare anche a 60 giorni, così come lo faccio Certo. io, riesco a tenere un prodotto morbido e stagionarlo 60 giorni. Che di solito 60 giorni sono tanti per una stortina, devono 30 giorni. Ma poi da qui viene messa anche nel lardo oppure qua va avanti per il suo cammino? Questa si può mettere anche nel lardo. Una volta stagionata, sui giorni, che deve essere ben asciutta, si mette nel lardo. Che rapporto c'è tra l'uomo e la macchina? Perché da un lato c'è un insegnamento che arriva da lontano, dall'altro c'è un forte investimento. Esatto. Le macchine ricalcano l'insegnamento del papà, dei nonni? Oppure devi essere tu ad avere sempre l'ultima parola? La tradizione di una volta, come si faceva il prodotto del salame che facevamo noi a casa mia, non ho mai cambiato, veramente. La macchina ti aiuta a tenere il prodotto tutto l'anno, praticamente è un aiuto, ma non è che devi pensare che la macchina ti toglie i gusti che c'erano una volta. I gusti rimangono, aiutano per fare un prodotto migliore. Avventurarsi in un'impresa come questa non deve essere stato sicuramente facile. E infatti, come mi ha confidato Isacco, non sono mancati i momenti difficili o di sconforto. Ma lui ha tenuto duro. Sapeva che prima o poi la sua passione l'avrebbe portato all'ottenimento di quel risultato in cui sperava. Ed effettivamente adesso, dopo 3 anni, insomma, un bilancio tutto sommato positivo lui riesce a tirarlo. Però, perché tu quando vieni qui dentro li guardi i tuoi prodotti. Mi viene quasi sempre da piangere. Addirittura? Sì, perché lei è un sacrificio che facciamo tutti i giorni e arrivare a fare quei prodotti qua senza conservanti, senza niente, fidate di me che non è mica facile. Soprattutto con gli anni che impari tanto le cose che devi fare e non è mica facile. Perché ti emoziona così? Che percorso c'è dietro a questi risultati? È stato un bel sacrificio per me arrivare a... Scusami un attimo, non so più parlare. Quel posto qua mi l'ho fatto da solo, nessuno mi ha creduto che ho pensato di fare, perché arrivare a levare i maiali è stato bravo e riuscire a fare un prodotto senza conservanti che non esiste, perché tutti gli danno un aiuto con i conservanti, ma mi proprio puntare a fare una cosa dall'inizio, dal maiale all'esterno, arrivare a fare questo prodotto qua. E fidevi che quando ti mangi in roba è una roba fantastica. Quanti sbagli ci sono dietro? Una vita. Uno dei prodotti principe della campagna veronese è sicuramente la stortina,
questo piccolo salume dalla forma ricurva che veniva fatto così per adattarlo poi al contenimento all'interno dei tegami di coccio. E questa è una tradizione che qui viene portata avanti non soltanto da loro, soprattutto per opera di Melania, ma anche perché la cultura del maiale da questa parte è ancora ben viva. Buongiorno. Buongiorno, ciao! Ciao. La Melania mi serviva una ciotola di terracotta con l'ardo dentro e i salamini. I stortini messi via come una volta. Esatto, come una vabbè? volta. Ma come si mette via la stortina? Allora, una volta non c'erano metodi di conservazione, non era mia neanche il frigo. Allora cosa succedeva? Che la stortina dopo un mese e mezzo si essiccava e lì si doveva tenere da conto per tutto l'anno. Ecco che Gavina il lardo del maiale che non si butta via niente, si macina, si mette il sale che è un metodo di conservazione e da lì si prende le terracotte di una volta e si fa uno strato attorno proprio come base e si prende poi la stortina ad una e la si amalgama bene con il lardo che così va a coprire tutti i pori che possono entrare dell'aria e rovinare il prodotto, invece così rimane integro. Ma chi è che ti ha insegnato queste cose, Melania? Caro, allora coi miei nonni, mi ricordo da piccola, mi emoziona anche, ci mettevamo in casa vecchia che non c'erano neanche le finestre, però non avevamo freddo. Nel camino c'erano proprio 2 pezzettini di legno, sempre poco vero perché bisognava risparmiare, e lì insieme mettevamo via queste stortine sotto lardo. Io ho di ricordi bellissimi. Perché ti emozionano? Perché queste cose qua adesso non esistono più. Proprio Nonni. anche questa sotto lardo, io dico sempre che ha i sapori di una volta. Proprio senti il sapore vecchio di una volta. Quella proprio sotto lardo è così. In questa azienda convivono 2 anime, quella legata alla tradizione e quella sempre più legata all'innovazione. E Isacco ha deciso di scommettere su questo secondo fronte senza mai dimenticare però le proprie radici. Ma le macchine arrivano fino a un certo punto, poi deve essere sempre l'uomo con la sua sensibilità, con la professionalità che parte dall'allevamento dei maiali, che qui sono allo stato brado, a fare la differenza e garantire la qualità. Quello che Isacco ha voluto fare è una scommessa con se stesso, con il destino e con una voglia di trasmettere dei valori forti, incorporati nella sua persona e anche nella sua famiglia. L'azienda, diciamo, la paro avanti me tutti i giorni, ma grazie al braccio destro della mia sorella Melania, perché sennò non è facile, perché tutti i giorni è una sfida. Tu sei stata adottata dopo? Sì, io vendevo oro prima, brillanti. E poi l'ho trovato qui l'oro. Ecco, bravo, lei è un oro diverso, ma questo è l'oro proprio col cuore, veramente. Veramente. Ecco, la famiglia ha chiesto aiuto e mi sono Prima non c'era lavoro per lei, quindi Certo. per lei non era mia lavoro. Dopo mi ho creato questo lavoro e mi ha fatto solo che piacere, insomma, venire qua. E dopo un'altra persona che mi riusciva a farmi portare avanti tanto le mie mujer, perché sopportarsi tutti i giorni, tenere botta e tirarmi su tutti i giorni, grazie a lei è proprio la famiglia che porta avanti tutta la tradizione. E dopo c'è Giorgio, il papà, quello della fanfona. Abbiamo buttato il riso, Allora, Giorgio. Ma lo mangiamo in bianco? no, togliamo una fanfona come si faceva una volta senza pesarlo. La fanfona. L'era finito da far su il maschio, allora si faceva il risotto col pelao, no? Allora si faceva la fanfona, La fanfona. Ecco, senza pesarlo. A posto. la fanfona, è il risotto con la fanfona, vero? E dopo Cos'è così. la fanfona? La fanfona sarebbe una sbrancata. Ah, ecco! Allora togliamo la vera fanfona. Così. Eccola. Eh, E cos'è che è qua dentro, Giorgio? Guarda che tasta sale puro suino del puro maschio. Mole allo stato brado. E Dimmelo mantenuti bene. a secco. Maschio. Maschio. Il vero maschio. Condito con sale. Sale, Pepe pepe e aglio. e aglio. Basta, senza niente. Senza Che conservanti spettacolo. né niente. E questa lì è la fanfona. Questa sarebbe la fanfona. Pronti, aspetta che non lo perde. Là. Adesso si rosola. Eccole qua. Mamma Eccole qua. cara, vedo come si trasforma. Perché hai cotte come alle brasi, i brai tutti.
C'è sempre brustolare, ma le buone Ma così. perché cotte con questo rametto? Perché una volta era papà, dici che come la papà una volta, se cos'è così. Una volta se cos'era le brase a far colazione del campo sulla strada era. E allora si imparava cose e le diventava un po' brusecche, ma era la sua tradizione di vederle un po' Quindi cosita. le si preparava sul campo E si così? preparava sul campo quando la colazione alle 8 della mattina che si finiva da segare i ladini per le vacche e si mangiava e arrivava la colazione polenta Ehi, Vito, guarda. e moretta. Guarda. E che era anche la si vedeva la graspia perché non era mia vinga, che era si vedeva la graspia allora. Allora siamo arrivati al condimento, al companatico, che è quel che dà il gusto al riso. Tira dove Siamo su tutto. bisogna andare su bene perché il gusto è in fondo, Giusto. Ecco, adesso te misci. Ecco. Adesso vi messi a bene, in modo che sia tutto. Ora vedete? E quando lo messi a bene il tastasai con il riso, allora si mette il formaio. Ecco, una sbrancadina. Buono. Ecco ragazzi, il risotto è pronto, la ciupa Adesso vediamo se è giusto. Perché qui tra i tenditori del campagna qualcuno se ne intende se è buono. Berzi, vediamo. Sì, il granoso è giusto. La fanfonà? La fanfonà che perché è molto sostanzioso, si vede, guarda. Sarebbe una sbrancata, La per modo di sbrancata, dire. ma sì, Presto ma sì. quei piatti. Avanti. Ciao ragazzi, questa è la famiglia De Fanti. Io ringrazio Isacco, ringrazio la mamma, ringrazio Melania. Mi raccomando, so che vi farebbe piacere essere qua, ma questo non è un agriturismo, no. Ma Però io il non è salami, agriturismo. però il salami è buonissimo. Sì, siamo qua apposta per lui. Com'è la che abbiamo parlato mio Tito e sorella adesso che tutta sta gente è su? Perché di solito sai quando si faceva Quando il loro maestro, da no, mangiare, magari era tutti. tutti. Così te la Stefano. Ciao ragazzi, alla prossima cantierata. Ciao! Ciao!